Buongiorno Taranto, ben trovati. Stamattina, oggi è venerdì Piero, è venerdì 24 luglio. Siamo usciti stamattina e in macchina ho guardato quanta la temperatura e c'erano 25 gradi e ho detto sì, grazie a Dio. 22 quando è uscito Piero Caffio, che tra l'altro saluto, a cui do il buongiorno perché dall'altra parte del vetro. Buongiorno da me, che sono Valentina Castellaneta al microfono. Oggi parleremo di tante cose. Partiamo con la sanità, perché si parla ancora dell'autonomia, ma anche in Puglia dobbiamo parlare della sanità. La Corte dei Conti accusa pochi controlli sulla spesa, lo vedremo adesso nella rassegna stampa, ma non solo. Parleremo anche di giochi del Mediterraneo, ma dal punto di vista economico, perché ieri è stato bocciato l'emendamento a firma della parlamentare del PD tarantina Francesca Vigiano, che legava a doppio filo i fondi risparmiati dagli impianti sportivi a Taranto, e invece adesso quei fondi potrebbero finire per tutti, potrebbero andare ad altri. E poi ancora parleremo di una cosa che tocca tanti lavoratori della zona industriale di Taranto. Stiamo parlando della statale 106, è il varco 1 dell'ENI, perché dopo 15 anni di ritardi il prefetto accelera sulla sicurezza dei lavori, e quindi mi rivolgo a voi, soprattutto se lavorate nella zona industriale di Taranto, la famigerata rotonda varco 1 della raffineria ENI, quella che aspettate da 15 anni. Per adesso non si fa niente, però il 28 ci sarà un'altra riunione. Se avete problemi con quella strada, se avete fatto incidenti o avete cose da raccontarci, mandateci un messaggio al 339 680 6868 e fra poco ne parleremo, ma parleremo anche di emergenza caldo nei cantieri e poi ancora del Summer Festival dell'associazione Blue Butterfly. Avremo ospite Maria Spada. Ma adesso andiamo alla nostra rassegna stampa, che come vi dicevo si focalizza molto, anzi moltissimo, sulla sanità, che oggi campeggia su tutte le prime pagine dei quotidiani locali. Un nuovo giro di vite per l'ASL apre il Corriere del Mezzogiorno, l'ordine di Decaro, concorsi e promozioni, controllate gli atti degli ex manager. Il presidente della regione interviene ancora una volta sulle spese e chiede verifiche sugli ultimi 2 mesi. Il presidente della regione Puglia Antonio Decaro prosegue nell'azione mirata al contenimento della spesa nel settore sanitario. Il governatore ha deciso infatti di varare un ulteriore giro di vite, disponendo verifiche sui provvedimenti approvati dai precedenti manager. Ne parla anche la Gazzetta del Mezzogiorno, che apre proprio così: sanità sotto accusa, rilevi della Corte dei Conti, pochi controlli sulla spesa, boccia alla Gazzetta, autonomia no ai passi indietro. Anche l'edicola apre con alla sanità però di spalla, sanità nel mirino degli ultimi atti della ASL. E ancora il quotidiano di Puglia, autonomia, la palla va ai comuni, la sfida passa al voto nei consigli, l'iniziativa del PD, Decaro il bilancio dritto a curarsi, ospedali da Roma 620 milioni. Ma entriamo nella Gazzetta del Mezzogiorno, perché a pagina 2 c'è un articolo di Scagliarini che parla proprio di questo. Sanità, la Corte dei Conti accusa pochi controlli sulla spesa, il caso delle 80 assunzioni di infermieri a Foggia. Decaro corre ai ripari, il deficit da 349 milioni del sistema sanitario pugliese è indubbiamente dovuto a un'esplosione dei conti fissi non adeguatamente compensata da un fondo nazionale, ma dice la Corte dei Conti potrebbe essere stato aggravato anche dalla mancanza di controlli sull'operato della ASL. Poi si parla di un caso, il caso di Vittoria, morta a 3 anni per un forte mal di gola. Gli indagati sono 14, ne parla sia il Corriere che l'Edicola. Sono 14 gli indagati nell'inchiesta della Procura sulla morte di Vittoria Muriani, 3 anni
giorni deceduta all'ospedale di Taranto, dove era stata trasportata per un forte mal di gola, coinvolti diversi medici che si occuparono della bambina. E poi ancora si parla dell'aeroporto di Grottaglie. Aeroporto di Grottaglie che troviamo soprattutto sulla prima pagina dell'edicola. Per l'aeroporto di Grottaglie il Movimento 5 Stelle non molla e ci riprova. Sapete, c'è questo botta e risposta fra il Movimento 5 Stelle e il senatore Dario Iaia, che il deputato Dario Iaia, che insomma risponde per il governo. E poi ancora abbiamo Puglia Promozione, che troviamo soprattutto sulla Gazzetta del Mezzogiorno. Puglia Promozione, cade il sequestro contro Scandale, il PM non c'era il dolo, e lo troviamo anche questo a pagina 2. Nessun dolo del direttore Scandale. Il direttore generale di Puglia Promozione, Luca Scandale, vista ogni anno 70.000 mandati di pagamento, non poteva quindi ragionevolmente rendersi conto che la disposizione di bonifico a favore del suo predecessore era basata su presupposti fraudolenti. E poi ancora si parla di Cinsella, perché parte domani il festival di Grottaglie. C'è un'intervista a Michele Riondino sulla prima pagina della Gazzetta del Mezzogiorno. La regia mi manca, racconta presto un altro film e sarà girato in Puglia, di Michele Riondino, direttore artistico del Cinsella Festival, che parte domani. Presenta il festival musicale che si tiene alle Cave di Fantiano di Grottaglie, ma non solo, parla anche del suo futuro. Di Cinsella si parla anche nelle pagine di cultura della Gazzetta, anzi nella Gazzetta Music. E per oggi poi siamo arrivati al termine della nostra rassegna stampa. Vi volevo lasciare soltanto con una bella notizia. C'è stata una bimba che ha scritto a Mattarella e lui le ha telefonato. Si tratta di una bambina di Andria, si chiama Giulia, 8 anni, affetta da asma. Ha scritto una lettera al Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, che poi l'ha chiamata al telefono, e quanto ha fatto sapere la sindaca in un post pubblicato sui social. La bimba lo scorso 12 luglio non ha potuto partecipare alla cerimonia per il decennale del disastro ferroviario alla presenza del Capo dello Stato, e così gli ha fatto scrivere una letterina tramite la prima cittadina Giovanna Bruno, che ringrazia Mattarella. Insomma, una bella storia del nostro Presidente della Repubblica. Noi adesso ci fermiamo, quando torniamo parliamo di Giochi del Mediterraneo. Eccoci a parlare dei nostri approfondimenti. Parliamo dei Giochi del Mediterraneo, perché ha fatto molto discutere la bocciatura alla Camera degli emendamenti al decreto sport, che avrebbero blindato i risparmi delle gare d'appalto direttamente a favore del comune di Taranto entro la fine del 2026, le gare d'appalto per gli impianti sportivi. Al loro posto è stato approvato un semplice ordine del giorno, uno strumento che però non dà garanzie finanziarie certe. Per capire che cosa succederà e soprattutto che cosa è successo, abbiamo in video collegamento con noi la deputata tarantina del Partito Democratico Francesca Viggiano, che tra l'altro è firmataria dell'emendamento. Onorevole, benvenuta. Buongiorno Valentina, buongiorno a tutti e tutte. Partiamo dai fatti. L'emendamento chiedeva che i risparmi sugli appalti degli impianti sportivi dei Giochi del Mediterraneo rimanessero al comune di Taranto. Perché questa misura era così importante per la città e cosa cambia con la bocciatura? Allora, quando abbiamo avuto la possibilità di agire sul decreto sport, la prima cosa che abbiamo fatto è stata quella di coinvolgere ovviamente l'amministrazione comunale. Sono emerse delle esigenze anche per il mantenimento delle strutture sportive all'indomani della fine dei Giochi del Mediterraneo. Quindi come Partito Democratico, e per questo ringrazio il collega Berruto che ha guidato i lavori in commissione sport diciamo su questo decreto, abbiamo appunto proposto che i risparmi di gara non solo fossero diciamo destinati a Taranto, ma previo coinvolgimento dell'amministrazione comunale, quindi del sindaco, e che soprattutto venissero utilizzati per opere connesse e proprio per il mantenimento delle strutture successive. Vedi Valentina, ci diamo del tu perché ce lo siamo sempre dati, inutile che
ci diamo un finto lei. Sì. Vedi Valentina, qual è il problema? Quando c'è un evento come quello dei Giochi del Mediterraneo, al netto di ogni considerazione, io sono contenta che ci sia questa manifestazione. Ero in amministrazione comunale quando abbiamo candidato Taranto insieme alla Regione Puglia proprio per portare nella nostra città non solo i benefit di un evento di caratura internazionale, ma soprattutto perché con le risorse del bilancio autonomo ogni amministrazione ha difficoltà a realizzare delle strutture degne di quel nome e soprattutto che abbiano un impatto positivo e duraturo sulla città. È ovvio che altre risorse per opere ulteriori e per opere connesse e per il mantenimento delle strutture realizzate non solo sarebbero state un'ottima boccata d'ossigeno per il comune di Taranto, ma avrebbero assicurato una continuità che evidentemente non è nelle priorità del governo. Ma la cosa che mi ha fatto più sorridere è stata che mentre noi avevamo preparato questi emendamenti che avrebbero avuto ovviamente efficacia normativa andando a modificare gli articoli della legge che poi è stata approvata ieri alla Camera, con un ordine del giorno che è un consiglio accorato che viene dato al governo, in realtà non abbiamo alcuna specifica sicurezza che poi l'impegno questi soldi del governo venga mantenuto. Certo, che l'impegno del governo e tra le altre cose, scusami se aggiungo, ovviamente nell'ordine del giorno viene detto che il mantenimento di queste somme riguardi tutta la provincia di Taranto e quindi non soltanto la città di Taranto, che in realtà avrebbe bisogno per il mantenimento appunto delle strutture di cui parlavamo prima. Sono stati approvati il mio ordine del giorno e quello di un collega di maggioranza, ma il rammarico è che avremmo potuto approvare degli emendamenti con una sicura efficacia sulla città, esattamente come ci aspettavamo che dopo gli impegni assunti sul territorio i parlamentari eletti nel territorio mantenessero appunto quegli impegni e votassero anche a favore dell'emendamento ma c'è stato un confronto con diciamo i deputati della maggioranza, soprattutto quelli ionici. Certo, in commissione è stato fatto un lavoro di confronto. Nelle commissioni parlamentari noi ci confrontiamo appunto e vengono eviscerati prima gli emendamenti che vengono presentati, c'è tutto un lavoro di studio e di cesello, quindi se la maggioranza avesse voluto, anche senza lasciare la scena alla minoranza, a noi dell'opposizione, ma a noi poco importa, perché l'importante era portare a casa il risultato. Se loro avessero voluto, anche senza lasciare, ripeto, la scena all'opposizione, quindi con degli emendamenti a firma di deputati dell'opposizione, avrebbero ben potuto rimodulare degli emendamenti e portarli avanti e soprattutto assicurarsi che poi l'iter parlamentare prevedesse l'approvazione degli emendamenti stessi. Non bisogna farne una questione di bandiera. Vedi Valentina, è una delle cose che mi provoca maggiore rammarico. Noi non sappiamo ancora il destino di Ex Ilva, non conosciamo l'impatto che la data del 24 di agosto avrà rispetto alle questioni sociali e sanitarie. È il giorno in cui il Tribunale di Milano si esprimerà sulla questione, sull'impatto ambientale dell'ex Ilva, e quindi si capirà se rimarrà aperto o chiusa. Io faccio un appello, ti dico la verità, io faccio un appello ai miei colleghi di maggioranza a riflettere bene. Noi da lunedì in Commissione Bilancio inizieremo la valutazione degli emendamenti al decreto infrastrutture. All'interno di questo decreto infrastrutture noi abbiamo presentato degli emendamenti fondamentali che riguardano soprattutto lo spostamento delle somme che erano state destinate per la decarbonizzazione per lo stabilimento di Taranto, e noi abbiamo chiesto come Partito Democratico con degli emendamenti a mia prima firma che non solo quelle risorse vengano comunque mantenute al Ministero dell'Ambiente, perché il rischio è che poi vengano utilizzate per altri scopi e non quelli ambientali e di tutela e salvaguardia dell'ambiente e della salute dei tarantini, ma che vengano destinate soprattutto alla caratterizzazione preventiva, alle bonifiche
e quindi con il mantenimento dei livelli occupazionali che potrebbero occuparsi appunto delle bonifiche delle aree orfane. Io il destino dello stabilimento attualmente non lo posso conoscere perché ovviamente non abbiamo alcun dato rispetto a questo, ma sono certa che qualunque cosa accada rimarranno delle aree orfane e ci sarà la necessità ovviamente di bonificarle, di andare a recuperarle, e sì, previa caratterizzazione, quindi con il mantenimento dei livelli occupazionali, quindi questo ci consentirebbe anche di dare una sicura continuità lavorativa ai dipendenti dell'ex Ilva. Queste risorse potrebbero essere destinate appunto a scopi ambientali e soprattutto per la salvaguardia del territorio e dei cittadini tarantini. Quindi il mio appello va ai parlamentari di centrodestra o comunque di maggioranza per fare un fronte comune, proprio perché insieme. Non abbiamo bisogno di bandiere, ma il mantenimento dei livelli occupazionali e soprattutto la salvaguardia della salute e dell'ambiente del territorio tarantino e dei cittadini e delle cittadine di Taranto penso che debba essere, non che sia, perché di questo non ho certezza, ma deve essere sicuramente una missione comune. Quindi io mi rivolgo a loro e li invito a collaborare. Io sono anche disposta a eliminare la mia prima firma a quegli emendamenti se serve per la mia città. Grazie alla deputata del Partito Democratico Francesca Vigiano, grazie per essere stata con noi. Grazie Valentina, grazie a tutti. Grazie. E noi adesso ci fermiamo per un po' di musica. Ricorda un po' Ornella Vanoni, mi piace questa canzone di Berta, che tra l'altro sarà uno dei nomi del Viva Festival quest'estate. Ma noi adesso parliamo di altro, perché se ci state ascoltando in radio e siete in macchina sulla 106, aprite bene le orecchie. Parliamo di una storia che conoscete benissimo, soprattutto se lavorate nella zona industriale di Taranto, la famigerata rotonda Varco 1 della raffineria Eni. 15 anni di attesa per mettere in sicurezza un incrocio dove ogni giorno si incrociano decine camion, centinaia di auto. Finalmente però qualcosa sembra essersi mosso. Ieri si è tenuto un tavolo di emergenza in prefettura con i sindacati Eni, il comune e ANAS. È emersa in realtà una beffa burocratica. Il progetto originale della rotonda da oltre 2 milioni di euro è praticamente svanito, perso tra le carte bollate, finanziamenti scaduti. E intanto chi ci rimette? I numeri sono questi: ogni giorno passano da quella strada 400 dipendenti dell'Eni, 700 dell'indotto, 300 autobotti, centinaia di operatori sanitari tra ASL e ARPA che lavorano all'ospedale Testa e il traffico cittadino. E in questo periodo ci si metteranno anche i bus dei Giochi del Mediterraneo. Ma c'è un però: i sindacati non mollano e la prefettura ha fissato una scadenza imminente, martedì 28 luglio. Per quella data ANAS dovrà presentare al tavolo una soluzione tampone. Non ci sono promesse a lungo termine, servono subito dissuasori e limiti, una segnaletica e misure d'emergenza per ridurre le velocità e far uscire i lavoratori dal Varco 1 in totale sicurezza, in attesa del cantiere vero e proprio. Come ha detto l'RSU della Filctam CGL, la sicurezza di chi va a lavorare non è negoziata e non può restare ostaggio dei burocrati. Voi cosa ne pensate? Passate di lì la mattina? Avete mai rischiato in quell'incrocio? Fatelo sapere, inviateci un messaggio WhatsApp al 339 680 6868 e noi adesso ci fermiamo e quando torniamo parliamo di caldo e cantieri. E questo era Francesco Gabbani con Summer Funk. Io non posso non pensare al video di Cico sui social con Francesco Gabbani che canta Summer Funk ormai, Cico tutta la vita. Però adesso parliamo di altro: il caldo record e sicurezza sul lavoro. Taranto si lavora a ritmi forzati per i cantieri dei Giochi del Mediterraneo, per le grandi opere in città e soprattutto per le BRT, ma la temperatura torrida in questi giorni riaprono il tema cruciale: la tutela
tutela della salute di chi opera all'aperto. C'è un'ordinanza anticaldo della Regione Puglia che impone lo stop alle attività esposte al sole tra le 12 e le 16 nei giorni ad alto rischio. Ma quali sono le condizioni reali dei cantieri tarantini? Ne parliamo con Gennaro Oliva, coordinatore della UIL di Taranto, che ha lanciato un allarme perché abbiamo tempi stretti e gli operai lavorano. Buongiorno Oliva. Buongiorno a tutti. Avete dichiarato chiaramente che il caldo estremo non è più un fatto eccezionale ma una condizione strutturale. Qual è la fotografia, se l'avete, attuale dei cantieri a Taranto, in particolare quelli legati ai Giochi del Mediterraneo e alle BRT? L'ordinanza viene rispettata? L'ordinanza non viene rispettata per niente. Ieri ho fatto un giro proprio verso le 13:30, nell'ora di punta. Faceva un caldo in questi giorni madornale. Sono andato proprio io direttamente di persona a vedere i cantieri che stanno mettendo su per quanto riguarda i Giochi del Mediterraneo, ma non solo, anche i cantieri della BRT e anche quel cantiere dove stanno lavorando di fronte al comune di Taranto, quello di Piazza Castello. Vi posso garantire che stavano tutti lavorando, non c'era un cantiere dove non c'era persone che erano fermi, quindi stanno lavorando e quindi non stanno rispettando l'ordinanza della Puglia, che quest'anno non solo è stata anticipata ma è fino al 15 settembre. Il problema è che nel momento in cui si fanno le ordinanze c'è qualcuno che li deve far rispettare, visto che ci troviamo di fronte a queste due condizioni a Taranto. Una è la fretta di finire i lavori per quanto riguarda i Giochi del Mediterraneo, l'altra è che purtroppo ci sono dei datori di lavoro che per loro la sicurezza è un optional, nel senso loro non capiscono che investire sulla sicurezza si investe anche su un lavoro sicuro e creano anche una condizione diversa ai lavoratori. Purtroppo ci troviamo di fronte a questi datori di lavoro. Voi avete lanciato un appello non tanto a Comune e a Commissario straordinario per i Giochi del Mediterraneo, con cui, se non sbaglio, c'è anche un protocollo d'intesa per quanto riguarda questa tematica, ma avete lanciato l'appello proprio ai datori di lavoro delle aziende edili che si stanno occupando in questo momento dei cantieri. Soprattutto ai datori di lavoro, perché io mi sono sentito anche l'altro giorno con la categoria nostra degli edili, loro quotidianamente stanno andando sui cantieri a denunciare questo fatto increscioso. Il problema è un altro, è che c'è chi deve vigilare su questo e non credo che magari qualche ispettore non sia passato da uno di questi cantieri, cioè non voglio immaginare una cosa del genere. Quindi nel momento in cui si fanno le ordinanze c'è qualcuno che le deve far rispettare. Se non li fanno rispettare i datori di lavoro, ci sono gli enti preposti che li devono far rispettare. Parliamo dell'ispettorato del lavoro. Gli enti ispettivi. Non penso che l'ordinanza, permettetemi una battuta, che non penso che l'ordinanza è anche per loro. Quindi le ordinanze sono per quelle attività gravose, dove si lavora sotto il sole a temperature alte, ma loro devono cercare di fare più sopralluoghi, ma soprattutto multare e far pagare a chi non rispetta le regole e le leggi fatte, in questo caso fatta dalla Regione Puglia, l'ordinanza. Grazie a Gennaro Oliva, coordinatore territoriale della UIL di Taranto. Grazie, buon lavoro. Grazie a voi, buona giornata e grazie per la sensibilità che avete, perché realmente siete una delle poche emittenti radio televisive che siete molto sensibili e vicini ai lavoratori e alla parte più debole del sistema a Taranto. Grazie Oliva. Grazie. Noi adesso ci fermiamo con questi bei complimenti e quando torniamo parliamo di argomenti più leggeri. E con
questo Vamos alla Playa abbiamo fatto un salto nel 1998, Vento d'estate, Max Gazzè e Nicolò Fabio, un pezzone veramente questa mattina, davvero. E noi siamo arrivati al nostro ultimo spazio di questo Buongiorno Taranto Summer Edition di venerdì 24 di luglio, e oggi parliamo di una storia bella che parla di talento, futuro e di integrazione che si trova sul nostro territorio, perché ieri si è tenuta la conferenza stampa per il Summer Fest che si terrà l'1 agosto al Sunrise del Camping Santomai in collaborazione con l'associazione Noi e Voi, e con noi c'è Maria Spada, presidente dell'associazione Blue Butterfly, per parlare di questo bellissimo evento che torna per il secondo anno. Buongiorno Maria. Buongiorno Valentina, buongiorno. Benvenuta. Allora, si avvicina un appuntamento che è molto speciale, manca in fin dei conti una settimana, un appuntamento speciale per la vostra realtà, è un evento che quest'anno cambia location, si sposta, è più vicino al mare, ma prima di entrare nel vivo del programma, vuoi raccontare? Ti conosciamo benissimo a Radio Cittadella e Cittadella TV, per carità, stai sempre qua, quasi quasi ti diamo un ufficio, però che cosa è Blue Butterfly? Che vuoi raccontare questa associazione ai nostri ascoltatori? Allora sì, la nostra Blue Butterfly è una realtà, diciamo, innovativa, perché noi facciamo sì che questi ragazzi possano essere veramente una vera e propria identità nel sociale. Identità nel senso che comunque arrivati a una certa età questi ragazzi si vogliono realizzare dal punto di vista lavorativo, dal punto di vista sociale, vogliono essere presenti realmente e non una realtà fatta di apparenze. Quindi noi per questo abbiamo fondato in 2 anni un laboratorio che si occupa appunto di falegnameria digitale, laboratorio di stampe, di ceramiche, quindi i nostri ragazzi lavorano a tutti gli effetti. Ancora non riusciamo a dare a loro un compenso mensile, perché i ragazzi sono veramente tantissimi, però l'obiettivo futuro è appunto questo, cercare di fare tanti altri eventi, di farci riconoscere dalle varie realtà del territorio e supportare tutti i ragazzi tutti quanti insieme, per creare qualcosa di più grande. E il 1° agosto alcuni di loro faranno proprio da camerieri, perché molti di loro sono già pronti per questo, e quegli altri invece avranno altri compiti, e in più Blue Butterfly ormai da anni ha una band fortissima. Sì, in effetti in questa serata noi cercheremo di mettere lì alla vista di tutti quanti le bellezze dei nostri ragazzi, quella bellezza non fatta di questa parola speciale che ormai è tanto scontata, ma una bellezza reale, condivisa, perché loro faranno sia questo concerto musicale, quindi di musica d'insieme, dove ci saranno ragazzi normotipici e ragazzi appunto nello spettro autistico con varie disabilità, sì, che faranno musica dal vivo, oltre ad essere musica d'insieme. Poi ci saranno i ragazzi che invece si occuperanno del food, quindi del servizio ai tavoli, ci sarà anche chi si occuperà di accoglienza, e in più ci saranno anche i ragazzi che non hanno ancora HCCP, che comunque non hanno fatto nessun corso, che sono anche piccoli, che si occuperanno del nostro banchetto, quindi di portare lì appunto alla vicina di tutti i materiali, i prodotti che hanno loro realizzato. È insomma un evento di autofinanziamento per aiutare l'associazione a fare tutte le cose belle che fa. Poi ci saranno altre cose di cui parlare, però prenotate, trovate tutto sulle pagine social di Blue Butterfly, quindi andate là, ci sono i numeri di telefono, tutto, andate numerosi. Io ringrazio Maria Spada per essere stata con noi. Grazie a voi, io ringrazio anche appunto Antonio Erbante, che è presidente dell'associazione Noi e Voi, perché in questo caso è stato lui che ha spalancato le porte della tua casa per accogliere i nostri ragazzi nel vero senso della parola. Grazie Maria, ciao e buona giornata. Grazie a voi. E noi adesso ci dobbiamo salutare perché è venerdì e quindi Buongiorno Taranto finisce. Noi ci rivediamo lunedì mattina. Io ringrazio Piero Caffio dall'altra parte del vetro. Vi ricordo che se avete segnalazioni potete inviarci una segnalazione alla mail segnalazioni@cittadellatv.it. Ho detto segnalazioni 24 volte, oppure un messaggio WhatsApp al 339 680 6868. E buona giornata, buon fine settimana e ciao ciao.